Codice 20 Gino Iorio per te Il pontile soffre mentre il mare impietuoso senza sosta lo invade, così mi giungono le tue parole E soffro anch'io mentre il vento colta con sé il sapore del mare E le parole volano e questo mi basta ancora amore Perché mi porgi col tuo sguardo la vita che mi ruota intorno fatta di sole, di mare, di vento e di te Ed io non soffro più